Ciao ragazzi, questo è l'ora dell'aperitivo. Allora, cosa abbiamo qui? Yesam, romaggio e olive. Patatine, rodive. Crudine? Ops, abbiamo detto crudine? No, tu sei... Eeeh, assaggiamo un po' di cose, dai vediamo. Partiamo dall'olivo. Mmm, frizzante. Allora lì ha fatto tutta una triade di... Mmm. Lo siamo appamati. Più tardi ci sarà la pasta. Più tardi, più tardi. Noi siamo... Il zucchetto pro. Come si dice, noi siamo persone di... Alto livello. Nooo. Non mi viene. Mmm. Sono croc. Lascia fare questo. Così. No. Dai. Vabbè. No. No. Ho fatto. Così. Il basso è di uno così. Uno così. Ehm. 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 Che c'è per me? Che c'è per me? Ehm. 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 Qui sto giocando con... Mio cognato Enzo. Che si sta salvando sempre pelo pelo. Sempre pelo pelo. Ma tocca a me. Eh. C'è il 7. Ehm. C'è il 7. Enzo sta pensando. Guardate. E lui. Ahaha. No. No Enzo. Non sto giocando con la cacazza. Mi sto rischiando. Vedi. Con la paura sta. Vedi. Di caso mi fa sbagliare qualche cosa. Sta giocando in paura. Sta giocando. Vediamo che li vuole. Vediamo che li vuole. Vediamo il cavallo. Sta giocando con la paura. Con la paura addosso. Ah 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 ah. Non dovevi farlo. Non dovevi farlo. Allora. Stasera fonduta. Li prepara. La carne. Fonduta di formaggio. Vediamo. Oh. Sì. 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 Ragazzi. Già si sta sciogliendo. Ragazzi. Oh ragazzi. Tutto questo formaggio è sciolto ragazzi. No ragazzi. Ah. Cosa c'è di meglio. Di una fonduta. Un hamburger. Due brustel. Una piada. E lei. È un buon appetito. È un buon appetito. È un buon appetito. Eh eh eh. Ma non è così sfredda. È buono? Sì. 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 Oh. Fila e fondi. Dattila questo a me. A me. A me. A me. Quante boccine. Signale. L'ho persa. Molente? Un problema. No. Prendi due gocce di mare. Colora gli occhi di blu. E dagli un tocco più chiaro. Non vuoi. Jack. Uno. Prendi due gocce di mare. Colora gli occhi di blu. Scusami. A ritmo. E non ti sapete. A ritmo. A ritmo. Vai. Prendi due gocce di mare. Vai. Questa è la piorta. Chiope. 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 chi c'è la un topolino c'è un topolino di smittoso non aprire, non aprire quella fonte chiub, chiub, chiub ho cantato un ombrello preghe ma perché a me non sta piangendo dategli un formaggio ciao ragazzi anche oggi il video è finito mettete un mi piace iscrivetevi al canale e commentate ciao prendi due gocce di mare colora gli occhi di blu dai un tocco più chiaro con i raggi del sole sui capelli che ha come quelle che a volte vedo in pubblicità pregherò e dopo mi innamorerò ci sono ancora le stelle chiub, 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 chiub ho cantato un ombrello preghi chiub, chiub, chiub stop è Cristiano